Francesco la rossa uscita Metti il capo fuori se vuoi Eh no ecco, i sigaretti te li ho comprati io, non te tu me li metti sulla pancia Il capo fuori, il capo fuori Posto il camo fuori, il capo fuori Inizia la la musica Sette un'alba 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 Azz Un'alba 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 Grazie a tutti.